Va bene, ce la fai a girare, in senso orario, giriamo in senso orario, non so se riusciamo a prendere abbastanza la vita. Roar secchi, c'entra un italiano, va bene, no, ho preso una gira, aspetta, prova a fermarmi su questa, su questi scherzi qua. Così, aspetta che arrivi tutto. Merda, lo sto precipitando, pregiuditi. Ho preso me. Sì, t'ho preso! Per cosa t'ho preso, esattamente? Sì! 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 Sono preso nel luogo, noai- Abbiettüllo! No! mi sono bagato c'è uno che si chiama disney che bello sto cadendo in piedi perfettamente sto per passare il buco i crediti sono più divertenti del resto del gioco cioè non di tutto il gioco ma di parte del gioco a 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 per la testa Se scrivi qualcosa sul tuo computer... No, voglio prendere... Oh, la C, la C... C'è la cosa di... Vaffanculo, me la c'è più caduta... Mi sa che c'è la fine... Si sta vagando pure... Cosa dovrebbe succedere adesso? Eh? Se non è finito Aspetta c'è una onda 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 Aspetta c'è una onda